E qua sapete a sto qui non t'avvia stella e l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di Zabiantoni. Allez, giochiamo insieme. Salve a tutti, sono felice di ritrovarvi in via Stella e Mula Yuga insieme ai Sapiantoni, due squadre, qualche personalità appena conosciuti. Prima di squadre, l'avvenimento, un couple Antoine Pierre e Dumè, salute. Salute, salute. Avete già giocato, no? Come? Vi piace giocare ai Sapiantoni? Ancora di più. Boh, siamo contenti di ritrovarvi. Due parole non la squadra, l'avvenimento. Allora, ancora... I miei amici di là, di Dumedi, in piazza Magazine, Simo Giuni, per giocare con tu e contro Eli. Bravi, così è detta. È detto, è fatto. E ti la gioca con la squadra Zozza di Malafortuna, Cosima, Laurence e Jeanne, salute. Conoscono io anche lei, ma due parole con tu che Zozza di Malafortuna. È un gruppo sopra Facebook da gente che sparti foto, avvenimenti che si passano in un giorno di Alta Rocca. E di su bello chi? Zozza. Parlate appena di storia o no? Tanto, no? Genealogia. Storia. E pigliamo foto anziani, degli anziani del paese e me la va podare su un libro. Ah, bravi. Seguiteremo l'affare, allez, e ne riparleremo forse. Allez, salutiamo a me Sapiantone, a me. Patrizia Gadacega, salute. Buonasera. Coco, ça va? Ça va, Coco. Allez, Baba. giochiamo a raffica. A raffica, bon. Conoscete io, ci le rispondo il più presto possibile a un'epoca di domande. Pigliate tanto il fondo, il primo che picchia è quello che risponde. E rispondete bene, così pigliate 20 punti. Prima domanda. Come si chiama sta vritela triangolare specialità di cucina indiana? C'est un petit beignet triangulaire frit, une spécialité indienne, la cuisine indienne. Samosa? Samosa. No, c'est une chanson, ça, non? Samosa, risposta buona. Non picchiate i primi, non picchiate i primi. Mettiamo. Un'altra domanda. Mi ci vuole un nome di lacello protetto in da riserva di Scandola. Cet oiseau qui est protégé dans la réserve de Scandola, c'est... La gypaète barbue. C'est l'alpana, le balbuzard. Le gypaète di montagna, l'altore di le gypaète. Et protetto di no, tu as dit là. Donc c'était à moitié faux. Donc, alors c'est à moitié faux, dis ça nous. Aveme vinti a metà di punti. On ne négocie pas ici, monsieur. In Scandola non c'è mica le gypaète in Scandola. L'ho visto, C'è l'alpana. Ah, pas de négociation possible. Pas de négociation. Terza domanda, cerchiamo un attore francese che ha interpretato Obélix in Astérix e Obélix Mission Cléopâtre. Ce l'hai picchiata prima e rispondi dopo. Donc, elle hanno picchiato e mi dice no. Gérard Depardieu. Sì, se lui c'era un dubito, non c'è più. Gérard Depardieu, bravo. Appoggio. D'accordo. Completate l'espressione u tetio, un crede u... Vamito. Parfait. Ou tetio, un crede u vamito. Comment on peut dire? C'est celui qui est repu, il n'écoute pas celui qui est affamé. En fait. C'est l'idée. C'est l'idée. L'ultima domanda. È stato un maire di Marsiglia dal 1953 al 1986 e fu all'origine della legge di decentralizzazione di 1982. Parliamo di... Gaston Defer. Oui. Gaston Defer. Risposta buona. Gaston Defer di un maire
emblematico di Marsiglia e che ha messo che è all'origine di noi un'altra legge in 56 che da mette in onda a scolonizzazione dell'Africa. Ecco, bella risposta. Beh, così sei in testa con 60 punti e ti hai 20 punti. No, però tutto va bene. No, però tutto va bene. E cosa non da scandiapola? C'est ancora varia via. Varia via. Se scoprite l'emissione, a varia via c'è una domanda e 3 possibilità di rispondere. Faccio una domanda e poi Patrizia 3 proposte. E i candidati fanno una scelta, rispondono bene e pigliano i 20 punti. Se li si sbagliano, beh, c'è i 20 punti li regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con voi, sosa di malafortuna. Prima domanda. In Sartè, chi è oramai in una caserna di Montenar? Chi c'è oramai? In una caserna Montenar. Allora, c'è un liceo nuovo, c'è un centro d'arte bolivonica o c'è un museo archéologique. Elle abrite quoi, la caserne Monténard de Sartène, aujourd'hui? Un lycée, un centre d'art polyphonique ou un musée archéologique? Il me semble que c'est le musée. Museo. Museo. No. Museo esistava, no. E oggi Esistia, dunque, oggi è un centro d'arte bolivonica di Sartè, che era prima una caserna, dunque dopo un ospedale, e in fin di conto hanno fatto un luogo di cultura. Ecco, ti piace Moi, je l'ai dit depuis le début. Hein. E comment? Musique, c'est giusto quand même appunto, tocca a voi di giocare. Non, j'ai failli, faisais. Allora, parliamo appena di sport. Ci écoute, monsieur. Ah, le sport, c'est pas mon truc. Hein. Contunque, sa campiona di ginnastica è stata prima, aveva ottenuto la nota più alta, 10 ai Giochi Olimpici. Parliamo di... Allora, Larissa Latigna, scusate, Nadia Comaneci o Émilie Le Pennec, pardon. A seconda. Nadia Comaneci, a Ciucarita, che ha pigliati. De toute manière. Ha pigliati tutti a cosa fa. E io non dico più nulla perché... I primi, eh? No. La prima? Isa Piantoni è stata la sono prima. 10 sur 10. Ai Giochi Olimpici era Nadia Comaneci. Brava. A Reggio, a giocare, l'era giuga. E infatti a Iuri era stata sorpresa, fino a Iuri, a tutto il mondo era stato sorpreso perché non esisteva mica a noi da legge, sarebbe a noi. Face che esiste per via di Nadia a noi da legge ai Giochi Olimpici. La perfection existe, nous l'avons rencontrée. Tocca a noi. Non suddivolta territorio guinese e a sua amministrazione durante il 1999 sotto la dominazione di chi paese era Macao? Allora, Macao era sotto la dominazione di Grande Bretagna, di Portogallo o di Giappone? C'est quoi la question? Alors, avant de redevenir un territoire chinois, sous l'administration chinoise, pendant l'année 1999, sous quelle domination était Macao? Domination de quel pays? Grande-Bretagne, Portugal ou Japon? Je dirais Portugal. De toute façon, on va rien perdre. On n'a plus de points. Non, t'as été sempre un po' di babon. Il voulait me cacciare. Mi dite au Portugal. Vous avez bien fait de ne pas trop réfléchir. Risposta una. Macao, 400 anni portoghese e dopo in 74 Salazar è cacciato e la rivoluzione di Garovoli, dunque, e a Guina, dunque, dopo 25 anni, dunque, di base bene ad avvenire per gestire la stessa su territorio su Macao. Bon, la risposta era una. Bravi. Tocca a noi, allez, posto che siete in forma. Chi altro legno si adopera per fare nasse cuyuncu? Allora, si adopera a morta o inebaru o l'arbitro per fare nasse. C'è uyuncu e un altro legno, dunque. Uyuncu, alors le jonc? Uyuncu gu a mirta, scusate, a morta, le mirta, o inebaru o l'arbitro. Sono due legni associati. Avec le jonc, donc quel bois est utilisé pour fabriquer les nasses à langoustes?
Le myrte, le genévrier ou l'arbousier. Ouais, je dirais le jonc. Non, le jonc, on l'a dit. Le jonc, les moulettes. Le jonc, on l'a dit. C'est le bois majeur. Ah c'est quoi les trois? Alors, les trois. Amorta. J'entends rien, c'est ça le problème. Mais je vais avoir des appareils. Amorta. Hai capito? Io ho inteso. O inebaru, le genévrier, o l'arbidru, l'arbousier. Donc. La zigonde, le genévrier. Pourquoi? Parce qu'il est beaucoup plus souple, le genévrier. C'est quelque chose de très souple. Je dirais... Au gigonde, le genévrier. Le genévrier. Le genévrier pour sa souplesse. Sa souplesse. Mais la réponse est beaucoup plus rigide. Le myrte. Voilà. Tu vois, tu n'écoutes rien. Pourquoi tu dis? Parce que c'est vrai, on t'avait dit le myrte, alors. C'est parti. Dans ton envolée lyrique, monsieur nous joue Je sais tout. E Rabiule strana Giacometti che è l'arbitro. Sono più forte ancora Giacometti. No, ma infatti Ugoienu a morta, Ugoienu in novembre, dopo quanto a me non so mica come li facciano, ma si lavora e dopo Ugoiun che facciano senasse, una vettura tradizionale. Bon, tutte case. Scusate, mi sono sbagliato. In tutti i casi siete sempre in testa con 80 punti, ma sono vicini, con 40, bravi, allez. E non avete ancora a trappola. Ancora a trappola si può pigliare 40 punti, se rispondete bene alla domanda. Ma se un'unica risposta pigliate bene i 20 punti, Voilà, ça peut le faire. Domanda un ritratto, allez. Allora, figliuletti sul ritratto e mi dite chi montagna è? Non, c'è scritto non da Nantes, Villa des Bourgs. Faut mettre une plaque. Guardate sempre l'arrêt, non si sa mai. Non, on l'a été mica riconosciuti da sa montagna qui. Je sais pas, mais... Ditene a una, no? Le Gozzi. No, c'est quoi le... No, non è mica Ugozzi, no. L'Incudino. 2525 metri. La Paglia Orba sur le Monte Cimo. Moi, je suis pas... A Baia Orba si riconosce proprio, se là c'è una montagna che si riconosce a Baia Orba. Ma Ugozzi perché è dritta? Ci vuole mettere i calciatori. Hanno detto quello, È vero. Ah, bah tiens, ritratto contro ritratto. Allora... E ti la prova di dirci, e in due si trova su questo qui di Pasquale Paoli. Dove è installato questo qui? Il est dans quelle ville déjà? Allora, dove si trova su questo di Pasquale Paoli? Il est exposé où? Je sais pas, j'hésite. Allez. Entre quoi? Morosalia ou Corté. E mi dite? Morosalia. Corté, ça me dit. Non. Morosalia. Morosalia. Ah, une chance sur deux. C'était à l'abbaye de Westminster, en Grande-Bretagne. Ah ouais. On le savait pas non plus. Oui. Vous avez pu... Parce que j'ai vu la fiche. Non. E Dominique Azabi a dit elle che ha fatto a drap. C'est là qu'était enterré Pasquale Paoli, avant qu'on ne ramène ses cendres justement à Mérosal. Bon, allora, Il y avait le buste là. bon, con tu hai été 60 punti, bravi, e potete camana, ma sono sempre in testa. La squadra di l'avvenimento, allez, giochiamo a Ushapacap. Attenti, un coup Ushapacap. On peut faire l'écart. Tu la trouves un personaggio.
abbiamo là 4 indizi. A primo indizio, dai un'idea, picchietti, fate una proposta. E se l'avete, 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Bon, cerchiamo una personalità che è assai conosciuta, vi dico. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, so di sti barigini che bene non ha passato tempo in Corsica, ma io a stare a Bosui che ci tengo proprio, soprattutto e Berte di San Fiorenzo. E per via di questa, cadio Samina bronzata che mi rende così di letto. Comment il s'appelle le chanteur, là. Le mari de Françoise Hardy, tous les coups. Non, Saint-Florent. Ah, Saint-Florent. Oui. Oui, Saint-Florent, il est là-bas, il est rousse. Hein. Mais non, tu conneries. Saint-Florent et Michael Rousse. Non. Ah non, oulala, je ne connais pas l'accord, je connais mieux Paris. Deuxième indice. Allora, un altro indizio, per 50 punti allora. So di sangue turchino, come i moti, e ha di una casata particola. A particola. Appena come voi, Don Pierre. Il turchino è di nuovo colore di l'inchiostro che mi dio a scrivere. Le bleu, alors J'ai un nom à particules, du sang bleu autant que mes yeux et l'encre que j'utilise pour poser mes mots. Ça, c'est beau, ça. Joli, mais C'est un écrivain, certainement, ou un mec de la presse, ou un type qui se croit... Un télo. je un tente. télo. Michel Mallory, mais bon. Michel Mallory. Les yeux, Ça rit donc Michel de Mallory. E poi mica Parigino, Mallory. Oui, Il concorrono, è aussi. corso. Bon. Allez, pas 40 punti, un altro indizio. Allez, ha fatto una dichiarazione d'amore a Stisola. Ha detto, je ne voyage plus car ce que je peux trouver ailleurs est moins beau que la Corse. Ha di nous fatto parla a Bonaparte e la conversation. Ah. Nemica, Ah, Jean d'Ormesson. Giulia Picchia. Donc, Émilie et Cosima. Jean d'Ormesson. Jean d'Ormesson. Par qui je ne voyage plus car je peux trouver ailleurs. Ce que je peux trouver ailleurs est moins beau que la Corse. Non? La conversation? Oui. Jean d'Ormesson? Oui. Qu'est-ce que c'est? Jean d'Ormesson chi di bene tutti gli anni e poi sta un bello pezzo di tempo in San Fiorenzo tutti gli anni si riconosce il turchino di sicuro a tutti i turchini che risortano in suo viso sempre bello abbronzato, che pia assai il sole, e noi ha quantunque 92 anni, dunque aggregato di filosofia, membro dell'Accademia francese da 73, dunque un'opera parecchi libri, La gloire de l'Empire, Au plaisir de Dieu, ecco dunque si può dire che è stabilito più o meno non è un ebbio. Ecco, e sempre in piena forma Ueneiga. E dunque i nostri sabientoni stasera, squadra Zozza di Malavortuna in cui 130 punti, bravi! Barry White, ça fait la différence, allez, rigali! I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bella partita di noi stasera, abbiamo imparato assai cose. Volete giocare con noi? È semplice, andate pure sul sito sapientoni.tv o nella nostra pagina Facebook, troverete tutti i rinsegnamenti. Venite pure, anche per far parte del pubblico. Grazie, torna a due belle squadre, grazie di nuovo al pubblico e a me Sapientoni, a me Patrizia Catacega. Buonasera, grazie, non vi scordate di mandare le vostre domande. Fatela pure. Da qui una stundetta l'informazione non ta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao.